La favorita tra le bambole sa quanto fa male l'addio di un bimbo, sepolta nella culla muore per sempre in soffitta, si sfrangiano i colori di caramella, i calzoni lunghi ci portano lontano e sulla mano del bimbo crescono peli, matite rosicate e graffiate, monetine in tasca dove vi siete nascoste, il bimbo ora è più lungo, lungo come la terra, tutti gli passano sopra, alcuni su sedia a rotelle lungo il viaggio folle e invidioso e la bocca eruterà gazzosa e canditi. Grazie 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 Grazie